agonia girerò per le strade finché non sarò stanca morta saprò vivere sola e fissare negli occhi ogni voto che passa e restare la stessa questo fresco che sale a cercarmi le vene è un risveglio che mai nel mattino ho provato così vero soltanto mi sento più forte che il mio corpo e un tremore più freddo accompagna il mattino sono lontani mattini che avevo vent'anni e domani ventuno domani uscirò per le strade mi ricordo ogni sasso e le strisce di cielo da domani la gente riprende a vedermi e sarò ritta in piedi e potrò soffermarmi e specchiarmi in vetrine i mattini di un tempo ero giovane e non lo sapevo e nemmeno sapevo di essere io che passavo una donna padrona di se stessa la magra bambina che fui si è svegliata da un pianto durato per anni ora è come quel pianto non fosse mai stato e desidero solo colori i colori non piangono sono come un risveglio domani i colori torneranno ciascuna uscirà per la strada ogni corpo un colore perfino i bambini questo corpo vestito di rosso leggero dopo tanto pallore riavrà la sua vita sentirò intorno a me scivolare gli sguardi e saprò d'essere io gettando un'occhiata mi vedrò tra la gente ogni nuovo mattino uscirò per le strade cercando i colori agonia di cesare pavese